Manca Zoraida Per andare agli ordini dello starter Partiti Sorriso di sole Zoraida Skrik Valcamonica Viedma Zoraida dall'esterno Converge su Eskrik Valcamonica Che tiene la corda Poi Sorriso di sole Affari spenti Semi fly In coda Come for the rose Valcamonica Zoraida Viedma E Sorriso di sole I quattro a precedere Eskrik Affari spenti Che ha di fuori Semi fly In coda Come for the rose Zoraida e Viedma Una accanto all'altra A precedere Valcamonica Che rimane all'interno Con della scia Sorriso di sole Di fuori Eskrik Poi affari spenti Sebi fly Come for the rose In curva Zoraida Viedma Eskrik Valcamonica Sebi fly Affari spenti Dietro a questi Sorriso di sole In coda Can for Rose Allungano quelli davanti Zoraida Valcamonica Di fuori C'è Viedma Eskrik Quando si entra Quando si entra in dirittura Con Valcamonica Eskrik Eskrik E Can for the rose Nel finale Zoraida E Valcamonica Ancora Zoraida E Valcamonica Ancora Zoraida E Valcamonica Fino in fondo Vediamo se c'è la salvezza E' stretta Mamma mia Quanto è stretta Non vi fidate Di questa inquadratura E' molto stretta Vediamola sul palo Salvezza televisiva Almeno da questa inquadratura Per Zoraida Fabrizio Ferrabosca Gavino Sanna Valcamonica E' secondo Eskrik E' terzo E Can for the rose E' quarto